ragazzi, ultimamente stanno andando di moda gli squishes ravioli. Se troverò uno raro mi sentirete urlare oppure era a casa vostra, avete capito? Allora iniziamo. Questo è chiuso male. Cioè non ci sta manco lo scotch. Vabbè, vedete prima voi, Che cos'è? No, vabbè! Al primo colpo uno raro. Avete sentito urlarmi da casa vostra? C'è. E il primo ce l'abbiamo, 1 su 2. Sì, scusate, ne ho presi pochi perché costavano 10 euro l'uno, ma secondo voi? Ecco, il primo preso. Ora, intanto mi tengo come ricordo questa che sta aperta da sola. Allora, vi ricordo? Oh, questa è bella impacchettata! Che i più rari, però guardate, questa è diversa il colore perché l'ho voluto comprare diverso. Che i colori più rari sono oro e il glitter bianco. No, questo non è uno dei più rari. Sì, è uno dei più rari, ma non è raro come glitter oro, cioè non glitter ma oro. Quello più raro è l'oro. I due secondi più rari sono questo e il glitter bianco. Allora, cerchiamo di togliere questa carta senza rovinarla. Allora, ok, ci sto riuscendo senza rovinarla. Ci sono riuscito! No, anche perché me lo tengo come souvenir. Questa allora, mi dite voi, Che cos'è? C'è il secondo più raro perché mi sa che si è cancellato un po', Questo è il terzo più raro, questo è il secondo. No, vabbè. Oh my god. Cioè, ma quanto cazzo sono fortunato. I primi due già ho tutto questo. Comunque, allora, il video è finito. Però intanto andate a vedere il mio canale perché ho messo la nuova foto profilo, ok? E dal vostro Raniere oggi è tutto. Sì, il video è molto breve, ma perché non ho altre sorprese per voi, solo questi due squish. L'unica cosa che vi posso dire è che sentite quanto sono squisciosi. Scusate per il grido, ma io ora li voglio riprovare a mettere dentro, Durerà allora un po' di più sto video. Sì, questo ci sono riuscito, vai! Rimettiamoci anche questo perché questo sono fortunato, è quello che non ho rotto. Questo sembra nuovo. Ora, questo rosa che è quello che ho rotto, quindi ci metterò tipo 30 anni e mezzo. Questo l'abbiamo già fatto. Questo ci metteremo 30 anni. Allora, mettiamo il nostro raviolino qui dentro e chiudiamo. Allora, non si chiude manco bene. Dai, prima che si riapre perché... Ecco, appunto. Vai, prima che si riapre. No, questo è fallito, ragazzi, vabbè. Dal vostro Daniele oggi è tutto. Dai vostri squishy ancora no. Mo ve li caccio, aspetta. Che cazzo di mossa era mai questa? Allora, dal vostro squishy secondo più raro e dallo squishy terzo più raro. Mamma mia, che botta di culo. Poi io non lo so perché io credo che questo è il secondo più raro, questo è il terzo, questo è il secondo. Poi ditemi se sbaglio nei commenti. E 3, 2, 1. Ciao! Oppure